Io ho un debole per gli eroi E non quelli con i superpoteri No, parlo di quegli eroi che ti chiedono come stai E ascoltano davvero la risposta Quegli eroi che ti aiutano a rialzarti Mentre le altre persone neanche sapevano che è ricaduto Quegli eroi che una volta entrate nella tua vita Rimangono Quegli eroi di noi amici Ecco queste parole Sono per te amici Dico mio, sappi che ti voglio bene Ti voglio bene perché quando sono con te mi sento invincibile Ti voglio bene perché non mi abbandoni mai Nemmeno quando sbaglio Nemmeno quando ti tratto male Ti voglio bene perché mi aiuti anche quando sai che faccio una cazzata Perché mi riporti a casa le notti in cui non troverai nemmeno la strada Perché mi aiuti quando piango Anche quando le lacrime fanno a gara sul mio viso Ti voglio bene perché è così bello guardarsi e ridere Anche senza aver detto niente Perché ci siamo già capiti Ti voglio bene perché mi dici le cose in faccia E mi difendi alle spalle Ti voglio bene perché con te ho fatto tutto E faremo di tutto Divertendoci e fregandocene sempre di chi ci giudica senza capire Perché staresti sveglio anche tutta la notte per me E perché sai che io farei lo stesso per te Ti voglio bene perché sei sincero Anche quando sai che la sincerità mi farà male Ti voglio bene amico mio perché siamo fratelli di vita E a volte essere fratelli di vita Conta di più che essere fratelli di sangue Ri-ERRi che significa con te ho finito 000ido di controllo